Seconda corsa, puledri di 2 anni al via, sono in 8 con 4 debuttanti, 1 Diana Trio, Paolo Leoni, 2 Dance With Me, Luca Lovera, 3 Desert Pax, Gennaro Casolari, 4 Delinda Lubi, Roberto Vecchione, 5 Dakota CR, Pietro Gubellini, 6 Daiki, Vincenzo Piscoglio. In seconda fila 7 Duana Chuck SM, Gabriele Ballotta, 8 Dubai Pax, Andrea Vitagliano. Stacco della macchina, rompe Dance With Me, veloce Delinda Lubi, prende il comando ma un trapassone ma si rimette al volo. Tanto Dakota CR si sistema in seconda posizione davanti a Diana Trio, all'esterno Daiki. Siamo sulla curva con Dakota CR che si affaccia all'esterno ma reagisce. Roberto Vecchione con la figlia di Nadal Shiba rimane al comando, quindi Pietro Gubellini si accontenta del secondo posto. Intanto il ritmo è svelto. Arriviamo al paletto dei 400 metri in 30 tondo tondo, quindi si staccano Delinda Lubi e Dakota CR. Poi Diana Trio in terza posizione a precedere Desert Pax, tutti in fila indiana. Daiki si è accodato quinto, intanto arriviamo ai 600 in 46, sempre in vantaggio Delinda Lubi davanti a Dakota CR e Diana Trio. Queste tre hanno preso buon vantaggio, ma ora è Daiki che sposta all'esterno Vincenzo Piscoglio e avanza col figlio di Adrian Chip. Intanto il giro va in 1-1-2 con Delinda Lubi sempre in vantaggio, Dakota CR in seconda posizione che cerca di controllare l'avanzata di Daiki. Poi Diana Trio lungo la corda, mentre c'è l'errore di Desert Pax, chilometro in 1.17 tondo tondo con Dakota CR che si affaccia all'esterno di Delinda Lubi. Insiste Pietro Gubellini con la figlia di Owen CR, poi ora desiste, prende fiato nella scia della battistrada, mentre al largo sta avanzando Daiki che ha scavalcato Diana Trio. Ancora tutto da giocare a 250 metri dalla conclusione. L'errore di Diana Trio, sono rimasti praticamente in tre a lottare per la vittoria. 15,5 l'ultima curva, retta d'arrivo, cerca lo stacco Delinda Lubi su Dakota CR che stanca, poi ancora Daiki. Delinda Lubi a buon vantaggio, Delinda Lubi viene a vincere davanti a Daiki al terzo Dakota CR. 1.16,7 la media al chilometro per la figlia di Nadal Shiba e Romina Danzola, che viene a vincere con Roberto Vecchione. Colori di Federico Stecca, il training di Roberto Faticoni al secondo tentativo dopo la rottura di Garigliano. Oggi in percorso di testa viene a vincere.